sei già in merda ancora? sei già in merda ancora? e dove cazzo sei? devi fare anche la curva sei fuori devi fare il tricco eeeh tricco eeeh è così e devi andare lì ah da lì dove è lui eh si eh vieni tu metti sotto almeno quel sassone lì d'invito si ma dopo di lì sali eh non è che non sali eh tigaro non serve un cazzo quel coso lì oh sei buccato è anche bello vicido poi arriva lì va vuoi che non va sul montesa? aspetta e tutta quella schifezza lì che non ti fanno da sua eh è aperta ecco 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 Mettiamo la terza e partiamo niente. Sì, così me la ribassi in testa. Non tu sei qua, io metterei la chiesa e ti vado. Sì, così la moto gliela lancio sulla in cima. Non c'è la fai te, piano. E' un piano che vuole andare avanti lì, che si fichi. Vieni a decisi. Eh figaro, chi si ferma di sotto? Come fa il matto? Chiappala, chiappala, chiappala. Piano che mi tirate su. Oh, strada fatta. Chiappala, chiappala. Ho un po' mi piace. La trackilla Casc Wirtschaft Mochi Alante I e' un po' di più No, provi con la tua, col cavolo con Montesa, no no, usi la tua moto Prova, prova, adesso che si è liberata un po'